musica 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 oh ho fatto il petterno ho fatto io ho fatto una magia buono come carne dirò presto come carne sembra che è buona come ditto perché non ho fatto un po che due palle adesso dentro ci trovi il cacciatore che ha congetto rosso perché si è spenta qua patrizia edoardo ma che bel beffardo quando l'hai tirata fuori che cos'è il beffardo che cos'è il beffardo il beffardo è un po' maiale un po' l'hai tirato e l'hai tirato è arrivato per farlo e l'hai tirato l'hai tirato l'hai tirato mamma sei piena Sì Ok Io voglio vedere Si è portato la città anche per me Cazzo è Per me il cacolone è tenero Non dammi nemmeno Maglio io Sì Sì Ma la tua città dopo Non fido Non mi nemmeno più via No veramente giuro Ma che fido No dai mio cane Fa tutta schifo Ti devo riprendere Non l'ha fatto nulla Ma il fido del mio cane Di quel bagaglio lì Ma scusami cosa ti stavo dicendo Non mi ricordi più Eh ti Non dobbiamo andare a breve termine Sai cosa ti stavo dicendo Che c'è una memoria fresca E io non c'è una fresca Tu hai in frigo La mia dispersione Tu hai in frigo Non è di frigo Cazzo ridi Cazzo ridi Mi rovini la scena Dio Poglio Dai Dai Greta La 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 Non stai zitto Devo caricare un attimo Perché non mi viene più in me Aspetta un attimo Sto pensando a quello che dicevo Non mi ricordo Che stavo dicendo Dai È Greta la presentatrice È Greta la presentatrice completa Che sto cazzo Che cazzo Che cazzo Ma Greta la presentatrice è completa Dipendi quanto cosa ha detto Non lo so Greta dai Perdoni Troppo Sai che sono un po' Svitato Sbalinato Mica sempre Ma guarda cosa mi ha riempito quel bicchiere Acqua Tornante Ah proprio acqua Sì Acqua stagnanti Quelle sono le acque nere Ma piacciono le acque nere Ecco lì Non è stato no Non riprendere Dai Ok Inquadra lui È lui C'è mi da racconto Rifallo Rifallo Perché mi C'è mi da Mi sta raccontando Perché va avanti con la testa Eh Perché muovi la testa Perché si fa così A canarino Così Così becchino Mentre che fischi Fallo di lato no Di profilo Becchi capite Canarini Baccano Eh fischiando Così Sai quante canarine Baccano Facendo così Allora dopo Tutto il giorno Così Il vizio delle videocampe Adesso c'è il vizio dei registi Il vizio dei registi Si si scoppa No Il vizio di fare video Cioè Il vizio Non lo so Il vizio Di Videoarmi nei video Farmi riprendere nei video Il vizio di farmi riprendere nei video In poche parole Questa cosa non mi è molto chiara No Te lo devo essere sincero Non è molto chiara No Ci beviamo sopra Il re dei ciccioni Il re dei ciccioni Non cicciotto Non cicciotto Ma te lo potete Si scoppa Eh perché ti chiami dolcicciotto Allora scusa Il dolcicciotto Perché è un cicciotto Eeeh Allora ha già fatto il conclave Grazie Grazie Stato esti Ah beh perché cicciotto vuol dire che è grosso Lui secondo me Lei ha preso, lei ha ripreso Lui si chiama cicciotto perché è grosso Cicciotto No no devi muovere la testa se no io non mi giro eh Guarda la muova Cicciotto perché è grosso Cicciotto non so perché cicciotto No è perché è mafioso C'è la mafia in corpo Don cicciotto è mafioso Don cicciotto è mafioso Don cicciotto è quello dei sims Ehm bugadini Come? Bugadini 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 Pizelli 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 Poi? Rape Carciofi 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 Ecco Riduci così Ecco Si Epi tu sapevi di essere un mago E' che mi piace imparare una matella Eppi, sapevi di essere un mago? Di cazzo lo sapevo Che cazzo stai dicendo, Eppi? Eppi fotte Eppi fotte E' uno stronzo Ma questi sono i backstage, cioè Se domani la gente ti vede recitare Non sa perché recitavi Perché hai mangiato Il giorno prima Cose sale Soia Perché la soia contiene Enzimi Proteine E' una Carboidrati E' due Enzimi, potassio No, potassio Potassio Poi c'è anche Della So Soggio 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 Che cazzo è partito dal tuo naso? Spaghetti Spaghetti Ritentiamo Della soggio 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 Fa benissimo La soggio La soggio La soggio La soggio Contiene tantissima Soggio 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 Ecco, perfetto E cosa fa la soggio Nelle cellule? Rende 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 L' bride L'emoglobina L'y Living Lib Liber Lib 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 buca di i lib ahahah ahahahahahahahah ehahahah Azzurro ... ... ... ... ... ... ... io schifoso basta basta ragazzi io schifoso non ce la faccio più questo si finisce io aspetta un attimo che c'ho la gola devo scaracciarsi assolutamente non ce la faccio più hai visto il video dell'altra volta mi è rimasto un bagaglio in gola un bagaglio bagarotto un bagarotto